La Cacca Devo fare la cacca. Vediamo. Però vai a letto, se no non mi concentro. Che succede? Ma come vuole la fai? Lo sapevo. Ma facciamo le crepe. Tu non devi fare la cacca? Oh! Fumo, Giosumina. Se lo apriamo bene, tanto, ci fiamo un regalo. Cosa? Ci compramo, per esempio, un cammello. Ti piaceva, no? Si, da piccola. I suoi capellizzi, ma come la strumenta del mare. Come vi chiamate? Giosumina. Babbo, parteciperiamo? A cosa? Alla selezione, al Paese delle Meraviglie. Ecco, ci manca questa stronzata. Babbo, ma fidati, mamma. La mamma pensa come me. Io non so neanche di che state a parlare. Guarda. Non ti ha chiesto di andare in discoteca? Ti ha chiesto di partecipare a un concorso? E tu? Niente. Che pensi? Vuole fare la contadina? Eh? Eh? Perché no, eh? Vuoi costruire un muro intorno a lei? Giosumina. Mostra canzone. Non ci sta per te, ma non ci tengo. Se prometto, poi mantengo. Ma appartieni, se ci tieni. Ti prometti, poi mantieni. Prometto, prometti. Ti dirò amore, un amore eterno. Se non è amore, me ne andrò all'inferno. Ma quando ci sorprenderà l'inferno? Questo amore sarà già un incendio. Lo grido centomila volte a sera. Ma disperata come una preghiera. Non voglio più sbagliarti sola a sola. Se non ci sarà. Prometti. Prometti. E sempre sarà. Prometti. Indietro non si tornerà. Prometti. Indietro non si tornerà. E sempre.